per l'artista, sopra, oltre, dietro le scene, indifferente, tagliandosi le unghie, purificandosi fuori dall'esistenza. Non è il momento ora per i nostri piccoli giochi letterari, non è il momento ora per le nostre paranoie e ipocondrie, non è il momento per la paura e il disgusto, è il momento solo per la luce e per l'amore. Abbiamo visto le migliori menti della nostra generazione distrutte dalla noia ai reading di poesia. La poesia non è una società segreta, né un tempio. Poeti, scendete nelle strade del mondo ancora una volta e aprite le menti e gli occhi. Con la vecchia delizia visuale, schiarite la gola, parlate più forte. La poesia è morta, lunga vita alla poesia, con occhi terribili e forza di bufalo. Non aspettate la rivoluzione o succederà senza di voi.